Una cosa veramente espantosa. Ed è capitata che i carabinieri andano a denunciare chi ha attaccato su questo bronzetto, non a chi non l'ha studiato. È capitato che un bravomine, un uomine probo, è scoperto sull'acqua Amodeo, in un momento di sicanna, è scoperto predas che pariano iscrittas, no? E queste predas, insomma, pariano iscrittas, è curioso, no? Uno si la pompiata e cerca di comprendere, ma e te questa cosa? E battuno che la rivieta è narrata. Questa a me mi pare che sia scrittura etrusca. E se la pompiata, se la leghete, la torre allegre, confrontata questa scrittura che su chi scrittissu, che sul repertorio, e narrata. Questa è scrittura etrusca. Decando non si iscritti, commenti che è capitata in cue, e mi toccata delle scoperre, e roba che è capitata. E questo è un conto vero, che manco Dio mi poteva immaginare quando scrivi sul libro. Che intanto, vabbè, un giornalista interrogata una dessa sovrintendenza e questa che ne viere questa spredas, che ne manco l'arviere, no, sono falsi. E questo giornalista dice, beh, ne si via l'asa. No, sono falsi. E sì che ti sa la storia. La storia è andata a accabare che la soprintendenza ha mandato ai carabinieri no a premiare a chi ha scoperto questa roba, a lo sequestrare e a lo denunciare. E come questo bravomine e questo probomine sta isettando un dibattimento che lo deve processare pro che è un falsario. E questa è la realtà. In questo libro questa realtà non veste. La realtà è andata prosadennante di questa fantasia che ha potento iscrivere. Altri interventi? Un'altra pregunta per l'autore. Quanto c'è posto per scrivere un libro di H? A che ne scontro mi pare una paio di anni. Che su conto è inizia a essere più curioso pure. Che in tutto su conto le cose vere sono narramo su 90%, scraro non è vero che batta la losa, questa preda che ha ispirato questo conto esiste davvero in Sosarto de Oniai che è a corso a su un'urache di Osanna este vorsi sa preda di un dolmen, di una predalata, però non veste, la scrittura non veste. Però belle tutto usata cosa è vera per narrare che in una vita
baiata uno vedizzolo nuracheso e chi sumere attento su permesso della soprintendenza dello cucuzzare provare un albergo, e questo è vero. È vera? Sì, proprio cucuzzare, l'ata ispianau. Oh, sardo pater quando si pone teste, terrificante, terribile, calata, calapunio, quest'albergo a fallio. Ah? Sì, è finanziato. E contorgai, insomma, in questo libro mi data un montone che sono tutto cos'ar veras chi magari vatas in un tretto differente da questo che batte, ma si conta de sei ispada nurachesas che baiata in su tempieso, sa vonte sacra de su tempieso, che sono isparias. Cioè, sono isparias. Cioè, è come uno non vi credete come te possono isparire sei spadas nurachesas. Sono isparias. E questo è vero, è scontato. Come te è scontato per narrare chi sempre pro sottempieso chi no che este su cantaro, bata che ha scritto tenía conto su tempieso este de su 1300. Bata che ha scritto che su tempieso er fatto sicinde modelloso proto-villanovianoso. E uno che non iscritti nulla di archeologia, no, si può dare. Solo che uno che indisca magari di archeologia sabizzata che sosproto villanovianoso sono naschioso 200 anni de pustisi che bagliata su tempieso. E ducas a questo sardo non viene non solo gente spipilla, ma resisiata a biere 200 anni in dainantisi pro copiare modello che questo hanno inventato de 200 anni de pustisi. Questo pare ne macchine, se no sono tontiche, però sono roba scritta, è vero. Batta libros e non batte scritto questa roba. E gai. Però leghi Luca, buon divertirsi. Penso che alla Picasso vuoi addossare questa cultura a Marineiva. A sarà questa cultura del suo comune. Buonasera a tutti. Io mi scuso, parlerò in italiano perché il mio sardo sanno tutti che fa soltanto ridere, quindi è meglio che parli italiano. Naturalmente partirei con un ringraziamento e diciamo anche il mio sincero apprezzamento per questo tipo di iniziativa, un'iniziativa che a Sardara sarebbe anche, diciamo, forse pleonastico dire che mancasse, è un'iniziativa, una buona iniziativa. Alla presentazione dei libri che abbiamo cercato di curare in questi ultimi anni sono intervenute sempre sì un certo numero di persone. In questa occasione per i libri in sardo ho visto però decisamente molta attenzione da chiunque sia intervenuto.